Wella raga come state su Rewind? Bentornati al mio canale per questo video su Destiny 2 Signori vi lascio qui la partita contro Jernader Jake che abbiamo matchato Venerdì durante le prove di Osiride Per chi non lo conoscesse è lo streamer più importante per quanto riguarda Destiny 2 Perché fa dei numeri veramente spropositati E tra l'altro uno dei streamer più importanti al mondo per quanto riguarda proprio la community I numeri che fa, è veramente gigantesco E la prima volta che lo matchavo, lui è americano, l'abbiamo matchato perché stava giocando con un host inglese E quindi abbiamo matchato, siamo riusciti a matcharlo per la prima volta Ed è stato veramente incredibile Cioè non l'abbiamo fatto apposta a matcharlo, è chiaro Cioè stavamo, ero in live venerdì, l'abbiamo matchato a 5 Ed è stato veramente incredibile Una persona stra genuina Però c'è da fare una premessa Lui non era in stack da 3, noi sì Lui stava aiutando un ragazzo con un altro bravissimo player degli archive inglese Altrimenti molto probabilmente sarebbe finita in un modo diverso la partita Però mi sono stra divertito E vi lascio qui ragazzi la partita Lasciate un bel like, una bella iscrizione Perché secondo me è un bel contenuto, questo qua Vediamo se vi piace Se magari si metciamo altri streamer in futuro importanti E riusciamo magari a vincere Ci facciamo anche dei contenuti importanti Abbiamo beccato Jake Davvero? Sì Davvero? Sì E te bravo, l'altro è un carry Dovete mirarmi se Jake ragazzi Eh oh, sto contento È la prima volta che mi faccio Jake Sono contento Facciamo scelere il contenuto Io secondo me È lo bello Jake, dai Con questo gioco la TLV TLV Warmask Tlv Warmask Tlv Warmask Grandi Dio che è Vrate bravo eh Eh, ci ha fatto vantaggio di connessione Watch out No, no, in realtà siamo favoriti noi Perché hostal è l'inglese Io sono la 1000 mega Beh, non c'è altro un cazzo Vaffanculo Ho spiegato un colpo Jake Wimed Mi ha distrutto il misericordio Bravo One shot One shot Bella need Ci siamo sciatterati a vicenda No, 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 no Che c'è il pick È arrestato Perché l'abbia lasciato? Oh, ma che migliori a te? Eh, eh, eh Ti ho detto che ci ha vantaggio di connessione One Ah, lucky Eh, prima a piccare Non piccate mid Che ci va sempre Cioè, è una pianta Mi salta sopra Ci diamo Bravo No Ne presi un altro Oh, sì, sì, sì Ah, ne presi due Oh, no, uno Nel senso si era preso A trattinaria Nel senso Vodio a Jake Ci siamo fatti Vodio a vicenda Qua da a sinistra Eh, chiamato Vodio all'altro Eh, pusciamo Ragazzi E' uguale TNV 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 Piano, piano, piano Raga Eh, teniamo il mid È fermo One shot Jake One shot Jake Preso Vrate Andiamo all'ultimo È full, è full Full vita Va, va, va No È dietro il muro Bravo È una pianta Proviamo a piccare mid con Lorenz Vieni, vieni A sinistra A sinistra Vengo con vai Vengo con vai Vengo con vai a sinistra A sinistra ce l'abbiamo vantaggio Perché su questo è stupido Vada su Sinistra Sinistra Vai insieme Vai insieme Non c'è più, eh Jake è one in mid Sub, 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 mid È one, è one, regà Dietro, dietro C'è il deficiente È push Jake ti sta pushando Sì, lo so È one shot Alla chi Scusa, Dani Ho provato a prenderti, bra Sinistra o destra? Diretti verso sinistra Scusa, salta da solo Sono mid La TLV di Jake qua, sicuro Bravo Hai preso il carry Preso Jake Non è ve Ma cos'è sta roba Bravo, era one Bravi Fra Un colpo di sniper in body Tra l'altro non so come ho fatto A lisciarlo Sono stra impanicato Mi ho switchato Se è girato Ma ti è tappato in testa Con 5 di sensi Sinistra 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 Con la primaria Con la primaria Eh, io la vi traietta Mi do dare Mi faccio il body Mi faccio il body Salta Jake Ecco, no Metà vita Ah, Jake tutta a sinistra Hai sempre c'è il ciclo Degli idee Finalità Sì, sì Morto da stupido Io, raga Hai un po' di ghiaccio Per restare Magari, no Bravo Questo lo fai, Dani? Bravi Aspettami Guarda, 0, 0, 0 Falla, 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 falla Ti hanno vincito Lo sto round Però, piccario Sulla destra in fondo Jake Sì, sì Verrà di nuovo Ok, c'ha 162 È lì? Call? Sì, c'è a destra Un destra o a sinistra Bravo, però È molto great Va bene Andiamo sul pick, raga Fa la freccia, eh Molto probabilmente Mi teme, ma non è Uno è alf Eh, body Eh, calma Non li vedo, eh Uno gira a sinistra È in mid Solo dietro il coso Devi, eh Bravo, bravo Bene, bene, bene È rimasto con lo scar Ok, buono Bravo, show Bella pick Abbiamo tre super, eh Sempre a sinistra Sempre a sinistra Sempre a sinistra Mi ha fatto body, Jake Vieni a spacchi, per favore Eh, me ne vado Te ne vai, Fra Ma come Tirate una super lì Sono tutti e tre là Preso, preso Ma tirano la super Tirano la super Eh Io, io, io Vorrebbe morire No, non c'è andare, su Eh, muoio io Resta lì, shock È finito il round Bravo Bravi, bravi Mamma mia Sto giocando malissimo Fra Vai, ste Ah, se ne ti Se ne ti rilascio Tiragli il piccolo per terra Che lo congeli Occhio alla super di Jake Preso Jake Preso Jake In mezzo Bravo, bravo, bravo Ho preso la super, eh Ho preso me Ho preso il volo Ho preso il volo Ti rimani solo tu Faccia più, faccia più È morto, è morto Let's go Bravo Perché non hai tirato il piccone Dai, dai GG, GG Ciao YouTube GG ragazzi, bravi